Musica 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 Ciao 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 amore Come i pescetti Come i pescetti Errori Buonanotte Mammina Buonanotte Sogni d'oro Unut lull UFO Errori Arrow al pesce lord d'acqua ma perchè quando ti dico una cosa diventi serio? sembra Paolo Villaggio prima si sciocca e poi ride che ti ridi? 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 basta no ridi? e che ridi? basta sembra che se ferma poi e e e e ma che fai evernacchie? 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 oh ma che stai a fare? ma fai finita con questa lingua meglio con la bocca che con qualcosa grazie hai finito? questa cosa funziona solo per la bocca quali? ah pure quelle... quelle interne a posto saluta saluta le due le due fans ciao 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 giusto in conclusione si ridi e ridi e saluta tutti e ciao ok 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 basta basta ciao ciao